è successo con questo. Comunque non vi faccio vedere la scatola e sarebbe questa che per me è veramente bella. E poi tocchi squish, che sono questi. Iniziamo subito. Questa è la textura e spero di beccare quello carino. Vediamo cos'è. C'è, no, lo scoiattolo. Che bello. Profumatissimo. I doghi che bello. Un altro squishy. Qui c'è la checklist. E ho beccato Chop io. C'è la chip e io ho beccato Chop. Allora, senti, non hanno fatto niente perché se io... Anche se ce n'erano altri. Beh. Spero di non beccare mai i pulcini. Busy. Cosa? No, però guardate, c'è. Ops. Povera me. Allora, alle strisce è super dose, è super squiscioso e speriamo che fa qualcosa di lento. Vediamo un po'. Mi sa che non si alza. Vediamo un po'. Opla! Non voglio andare via con le Oddio, che è successo? Oddio, è caduta. Anche questo è no, ma che bello, biscotto. Super carino, super squiscioso. Guardate. Vediamo un po'. Vediamo un po'. Bello. È un doppio super squiscioso. Andiamo a vedere subito che cosa. Ma io non pensavo, raga, perché c'era solo la testa, non è che c'era il corpicino. Allora ce l'avrò anche Cenerentola. Speriamo di beccare comunque Ariel o di Elsa. O se no quel vermiciattolo verde che non mi ricordo come si chiama. Come ti chiami? Perché non ti ricordo. Ah, Mike. Spero di beccare Mike, però non c'è quell'azzurro. Non ce l'ha. C'è anche
Vale, ce l'hai una C'è sigaretta? tutto, Topolino, c'è Mini, Ciccio, Paperino. Comunque io vi assicuro che io ho già questo. Ragazzi, io ho Pluto, Biancaneve e Olaf e basta. Io ho Pluto, Biancaneve e Olaf. E mo c'ho... Sono 4. Belli! 10 anni in più, meno male. Io 8 anni. Dai, ma questo è super carino. Ha anche i denti. Guardate. Che bello, che bello. Naso. Basta. Amore, bellissimo. Ah sì ragazzi, non c'è più niente nella scatola, non c'è nessun altro. Sì raga, le ho distrutte tutte, guarda quante sono, un po' distrutte. Io ho questo. Allora, leggete tutti i nomi se volete leggerli. Comunque guardate. Potete leggere questo. Paperino. Chip. Topolino. Bain, Anna, no, Olaf, Anna, Els, Pluto, che sono io, Pip, Eve, Cenerentola, Bisi, Ariel e Mike. Tutto raga, è questo. Ora c'è questo. Ah, il Biancaneve si è rotto. Che è qui. E qui non mostro tanto freddo. Venire? Bravi stappato. Bravo, siamo i tacchini. Vai, Denise, posso rimane un favore, se non più, grazie amore. Ma cosa fai con queste cose lì? Una matta? Vediamo il video! I vestiti a casa messi in un sacchetto umido e